Garai. Rapsodia mattinale. Non mi imprigiona rigore di marmo, non mi tiene cattività di pietra, non mi sillaba formula di legge, schiantata, sciolta, liquefatta. Apparecchio ora per voi mense molteplici, disseminate in tempi e luoghi conosciuti, si distendono nell'aria i richiami. Ricordo adesso senza sforzo tutti i nomi e li solfeggia il sole, il mare, il vento. Non mi imprigiona rigore di marmo, non mi tiene cattività di pietra, non mi sillaba formula di legge. Mio padre mi ha lasciato un testamento di desiderio, una casa immaginata, un esile rifugio per lo zenith, i pini marittimi, una coltre umile e profumata di aghi e pigne agre di salmastro. Spiagge nere di ferro, fornaci spenti. Tornava solo per accendere la mia nostalgia e dicono che il lutto mi vestisse come una sposa mentre gli occhi nuotavano nel desiderio. Trovai subito a chi donare il futuro e ci prendemmo l'uno all'altra come fa la vite, e furono una teoria di anni come filari e filari di profumo e pampini e vino, mentre il pesce arrostiva sugli sfalci illuminava la spiaggia anche di notte. Non mi imprigiona rigore di marmo, non mi tiene cattività di pietra, non mi sillaba formula di legge. Non chiedete origini e tempi, perché non c'è inizio né fine al nascere. Io questa scienza sola conosco, l'essere è senza cuciture, senza cadute, senza inganni. Questo insegnai a chi passava per le mie mani, e chi sentiva e capiva si accendeva di desiderio e non chiedeva più niente, e io lasciavo che mi abbandonasse. Ettore e Sofia. Se n'è andata salutandomi in una nuvola di capelli bianchi. Musa distante e nobildonna, nonna, madre di casa, ma ha lasciato in custodia il suo patio duale nella luce bianca di una mattina di scirocco. Il balcone bianco e verdeggiante mostrava e nascondeva obliquo la strada, i colori, il cortile e la città. È stato allora che sono sceso in strada assieme a mio padre. In una periferia parlavo portoghese e chiesi cosa ci fosse di buono oggi. M'ha risposto un volto di legno e ferro arrugginito dal salmastro. Mi ha mostrato come si pulisce un polipo marrone e rossiccio, strofinandolo su un sasso d'arenaria.